Re matto, che cosa intendi con questa prima strofa della canzone che porti, ma anche titolo del disco? Re matto intendo una bella e grossa presa in giro, prendermi in giro, criticarmi un po', no? È un po' come uscire da X Factor, tutto questo polverone, sembra comunque che tu sia un re, no? Che hai vinto e così, cosa. Però col fatto che rimani sempre te stesso, quindi è un po' un contrasto, cioè re matto, poi alla fine un re matto è semplicemente una persona normale, cioè non è poi un re, un leone, no? Un po' un micino, un gattino, come mi hanno detto che miagolo quando canto, quindi... Descriviti allora in tre aggettivi, cosa diresti di te? Descrivimi? Allora, sono sicuramente incoerente. Non sono del tutto coerente, mi piace vivere nel mistero, comunque mi piacciono le cose che mi fanno ricercare, non mi piacciono le cose facili. E terza cosa, amo l'amore e non l'amore si odia. Grande presenza scenica, lo devi a X Factor? Sì, lo devo a X Factor, assolutamente sì. Che cosa ti ha insegnato? Mi ha insegnato a essere più libero e a fregarmene, però ad essere libero veramente di esprimere ogni sensazione che ho, ogni emozione, ogni cosa che provo, sempre comunque nel rispetto, sempre comunque nel rispetto degli altri e nella morale degli uomini, cioè voglio dire. Però sono abbastanza libero e sono libero nello stesso modo che dico che se domani finisce tutto, sti cavoli.